Musica Attenzione parte Portarena Il gol, il gol di Portarena La bomba di Portarena Portarena, Alexia Ancora Portarena Tira il gol, il gol Asso di Andrea Portarena Vediamo Scarica per Portarena Portarena di tacco per Alexia Ancora di tacco, grande gol di Alexia Interviene Belcapu Ciucci Poi Silvi, Cintia il tiro Gira il gol, il gol Asso di Samuele Cintia Petti Per Screlli Si gira Screlli Il tiro e il gol, grandissimo gol di Roberts Screlli Ancora Portarena Poi Screlli Il tiro e il gol, grandissimo gol di Roberts Screlli Prendi In mezzo per Screlli Si gira il tiro e il gol Grandissimo gol di Screlli Screlli Il tiro e il gol La insacca La insacca Robert Screlli Non sbaglia Petti Sbaglia Attenzione Vezzani Il tiro e il gol Grandissimo gol di Vezzani Che la insacca Ancora Portarena Scarica per Screlli Scarica per Screlli Petti Ancora Screlli Il tiro e il gol Grandissimo gol Grande collaborazione tra i giocatori delle Spagnole Interviene Belcapu Riparte Belcapu La mette in mezzo Attenzione Vezzani Il gol Il gol di Vezzani Bicornia Alexialo Scambia con Screlli Il tiro e il gol Grandissimo gol di Ale Di Screlli Cintia Il tiro e il gol Non sbaglia Samore Cintia Tiro potente E gol Occasione per lo Sasogna Riparte le Spagnole Prendi Il tiro e il gol Grandissimo gol di Verion Prendi Vediamo Ciucci Cintia Lascia il problema Attenzione Rischia Screlli Screlli È solo Screlli Il nome Attenzione A Portavoto Non può sbagliare Robert Screlli Il pallone è deviato Il capo Ma c'è Screlli In mezzo per Bicornia Ancora Bicornia Il tiro e il gol Grande gol di Bicornia Dottarelli Poi Belcapo Il lancio Per Cucci Di testa Il gol Arriva il gol di Ciucci Grande gol Per lo Sasogna Con Ciucci Portarello Vediamo Prendi Prendi Il gol Subito ti prendi Poi Dottarelli Il lancio per Ciucci Di testa Cucci C'è il gol Alexia Il numero Ancora Alexia La mette in mezzo Il gol Incredibile Il gol di Alexia Ancora Alexia In mezzo Se le passa Vediamo Il gol di Notazio Incredibile Anche Notazio In gol Sì Vediamo Ciò di Vezzani Vezzani Allerga per Cinti La mette in mezzo Ancora Vezzani Il gol Il gol di Vezzani A 6 secondi Dalla fine Per Cinti Per Cinti Per Cinti Grazie a tutti